Ah, dalla U7 con 40 gradi all'esterno e 38 all'interno, infatti mi faccio vedere solo la faccia, il vinile del lunedì. È un vinile che ci sta bene con questa tormenta di caldo insopportabile, che cazzo ha detto che meglio l'inverno, se ci fosse l'inverno, perché ultimamente è un simile inverno di merda che porta poi a queste stagioni caldissime. Represse. Allora, in questo lunedì il nostro vita è andato a comprare la puntina qui dall'elettricista e possiamo vantarci di mettere su. Amber, Lex Sabbats, vinile lunedì, finisce qui, vai con la canzone. Sei? It's too late now I've let her go I'm going through changes I'm going through changes I'm going through changes We shared the years We shared each day In love together In love together We found a way But soon the world Had its evil way It's too late now I'm going through change In love together In love together